Se mi mancasse il tuo amore, tutta la mia vita mi si sgomitolerebbe addosso. Tu sei un'eroina di Ibsen. Io mi credevo un uomo di Chekhov. Ma non è vero, non è vero. Gli eroi di Chekhov hanno la pateticità e la nobiltà degli sconfitti. Io no. O vinco o mi annullo nel vuoto incolore. E vinco, vinco, sotto le tue frustate. No, cara, non hai nulla dell'eroina d'annunziana. Sei una grande donna pratica e coraggiosa, che si muove da regina e da amazzone e trasforma la vita più accidentata e difficile in una meravigliosa cavalcata d'amore. Oh, la tua lettera dal treno. Cara, amore, ho sempre un'apprensione quando apro una tua lettera e uno slancio enorme di gratitudine e amore leggendo le tue parole d'amore. Il ritratto del giovane Pierpaolo Pasolini è molto bello, uno dei migliori della tua vena ritrattistica, di questa tua intelligenza delle personalità umane fatta di discrezione e capacità di intendere i tipi più diversi, questa tua grandote largamente provata nei coetanei. È la stessa dote che, portata all'estremo accanimento dell'amore, ti fa dire delle cose così acute e sorprendenti quando parli con me, di me, che ti sto a sentire a bocca aperta, abbacinato, un insieme d'ammirazione per l'intelligenza o incontenibile narcisismo e di gratitudine amorosa. Ho più che mai bisogno di stare fra le tue braccia e questo tuo ghiribizzo di civettare che ora ti ripiglia non mi piace niente. Lo giudico un'intrusione di un moto psicologico completamente estraneo all'atmosfera che deve reagire tra noi. Gioia cara, vorrei una stagione in cui non ci fossi per me, che tu e carta bianca e voglia di scrivere cose limpide e felici. Una stagione e non la vita? Ora basta, perché ho cominciato così questa lettera. Io voglio scrivere del nostro amore, voglio amarti scrivendo, prenderti scrivendo, non altro. È forse anche qui la paura di soffrire che prende il sopravvento? Cara, cara, mi conosci troppo, ma no, troppo poco. Devo ancora farmi conoscere da te, devo ancora scoprirmi a te, stupirti. Ho bisogno di farmi ammirare da te come io continuamente ti ammiro.